Amore, non correre! Non ti preoccupava! Ti sei fatto grande. Guarda tua madre. Eternamente voglierezza tutti. Eternamente voglierezza tutti. Fabiè! Vai via. Non ci riesco. La realtà non mi piace più. La realtà è scadente. Fabietto, è tempo di guardare il futuro. Non è mai possibile che questa città non ti fa un invento di andare a contatto. Dobbiamo capire cosa vogliamo fare da grande. Io penso un po' alla felicità, Fabiè. Tu no? Dio scontata che tu sei libero. A dire che cosa riesco. A dire una cosa raccontata! Sì! Ad e-mail! Ad e-mail! Non ho faccio! No. Ho faccio! A dire una cosa raccontata!